Bonjour, je suis Erwin Nevallone. Donc, bienvenue pour cette réunion. Passo al scusate, benvenuti, a volte passando da un linguaggio all'altro fa confusione. Perciò benvenuti su questo canale magico dove oggi l'argomento che vorrei trattare riguarda la fiamma di vita eterna, perché avete notato che quando facciamo la meditazione guidata faccio riferimento a questa fiamma di vita eterna e qualcuno mi ha detto ma che cos'è questa fiamma di vita eterna? E mi sembra in effetti che avere un po' di precisione su questo può aiutare al lavoro e alle concentrazioni. Allora, per questo argomento faremo anche un po' di numerologia. Avete qua il simbolo della Trinità. Perciò chiaramente si dice che originariamente solo esiste il non creato. Allora, il non creato che cosa può essere? Diciamo sarebbe la creazione in uno stato di riposo, di gestazione. Lo possiamo chiamare l'assoluto anche, e nella tradizione si dice che a un momento questo increato decide della sua manifestazione. E allora concentro l'increato in una sfera che non ha nessun limite, perciò mentalmente è difficile di concepire una sfera che non ha nessun limite, e così passiamo dal non manifestato al manifestato. Immaginate il progresso, sembra di passare dal niente al tutto. E allora abbiamo così la prima sfera, che è la sfera o l'unità rappresentato dal numero 1, che si trasforma nella fonte fondamentale di tutta la creazione. E allora si è chiamato la luce che esce dalle tenebre, e nello stesso tempo lo possiamo, diciamo, simbolizzare come una fiamma. Se volete, per Zoroastro, il grande profeta dei iraniani antichi, non è possibile di sapere chi è venuto prima del fuoco o della luce. In realtà, come lo vedremo, è la stessa cosa. La differenza è che la luce è fredda, ma che il fuoco è caldo. E visto che siamo in inverno, sembra che un po' di fiamma, un po' di caldo ci fa bene, e questo è chiaramente il perché numero 1 di quale ho deciso di utilizzare la fiamma. Bon, chiaramente lo potete prendere come uno scherzo e avrete ragione. Perciò, una volta che l'uno entra in manifestazione e rappresenta perciò la prima sfera, immaginate un volume, una sfera, a questo momento l'uno decida di duplicarsi e va a creare
una duplicazione di se stesso. E perciò passiamo dall'1 al 2. In questa duplicazione l'1 diciamo fa intercollegare la sfera nuovamente creata con se stesso e perciò la zona di intersezione è chiamata una vesica Piscis, un vescello in forma di pesce, e mi sembra che la mitra episcopale ha un po' questa forma, e la vesica Piscis perciò ha una caratteristica straordinaria che per l'intersezione delle due sfere crea una zona di intensificazione delle possibilità creative. E chiaramente questo nello stesso tempo simbolizza l'amore, perché l'amore è una capacità di intersezione, di intercollegamento, una capacità di unione, una capacità, una volta che c'è questa unione, di fare nascere un mare di opere. Nello stesso tempo che, ma se volete, se l'uno si fosse, diciamo, unicamente occupato di creare una seconda sfera, questa sfera avrebbe potuto opporsi a lui, o le possibilità di creazione sarebbero state estremamente limitate. Di conseguenza, nello stesso tempo che l'uno va a creare il 2, crea il 3. Perciò la creazione del 2 e del 3 sono contemporanee tra di loro, ma sono anche contemporanee della creazione dell'1. E questo è il grande mistero della Trinità che troviamo un po' in tutte le tradizioni. Perciò, quando il 2 viene creato il 3. E possiamo dire che l'1 in questo caso è il padre, il 2 è la madre, il 3 è il figlio. Ma visto che sono creati nello stesso tempo, sono intercambiabili. Perciò il 2 può diventare il figlio, il 3 la madre. E una cosa molto importante succede è che quando ci sono due sfere che si uniscono, c'è una vesica Piscis che è prodotta, ma quando appare la terza sfera, succede una cosa straordinaria, che da una vesica Piscis passiamo a 3 vesica Piscis. In numerosofia 2 è uguale a 3, perché ogni numero è uguale a tutti i numeri che lo precedono, lui compreso. Perciò 2 è uguale 1 più 2, perciò uguale a 3. E così vediamo che il 2 e il 3, essendo la stessa cosa, sono obbligatoriamente simultanei. Quando si creano 3 vesica Piscis invece di 1, c'è un'amplificazione esponenziale delle potenzialità della realtà. E l'incrocio di queste 3
vi si capisce, fa uno spazio centrale che possiamo dire è il numero 4 e che va a permettere che diventa il pozzo dove la Trinità va a proiettare la sua forza, la sua essenza all'interno di tutta la creazione. E a questo punto ciò che sta mandato è la luce infinita, la luce dorata dell'amore incondizionato di Dio, perché è l'amore che permette l'unione delle sfere e l'unione delle sfere produce la luce e di questo modo possiamo comparare questa luce originale a una fiamma di vita e che obbligatoriamente una fiamma di vita eterna perché a questo punto non esiste ancora lo spazio. Se volete, l'uno prima di proiettare qualsiasi cosa nella sua propria creazione, l'uno è assolutamente fuori tempo perché non esiste ancora lo spazio, che è un grande paradosso perché l'uno include l'integralità dello spazio, ma di uno spazio che non è ancora proiettato, è uno spazio interiore. Perciò all'interno di se stesso contiene l'integralità assoluta di tutto ciò che sarà lo spazio e l'integralità assoluta di tutto ciò che sarà il tempo, perché il tempo non può esistere senza lo spazio. Perciò con la creazione, con la Trinità sono, possiamo dire, proiettate come potremmo dire, le impronte di ciò che sarà il tempo e anche dello spazio, e in questo caso una sfera va a rappresentare il presente, l'altra il passato e la terza il futuro, ma sono assolutamente la stessa cosa, perché il passato e il futuro sono unicamente la conseguenza del fatto che una volta che la Trinità comincia a proiettarsi nella realtà, nel mondo, a creare il mondo, lo spazio che si manifesta implica la creazione del tempo. E perciò la Trinità è nello stesso tempo l'eternità assoluta e contiene i semi del passato e del futuro e anche del presente, perché è l'origine della creazione dello spazio. Dopo di questa prima avventura, diciamo, il 3 continua a proiettarsi e si va a proiettare in questa struttura qua che si chiama il seme di vita, dove passiamo da 3 sfere a 7 sfere. E questo ha un effetto assolutamente straordinario perché anche quello è un processo simultaneo
ma in realtà vengono create unicamente 6 sfere che rappresentano i 6 primi giorni della creazione nella Bibbia, e quando viene formato la sesta sfera, immediatamente nel centro delle 6 sfere appare la settima, e a questo momento da qua viene, diciamo, il discorso che il settimo giorno Dio si riposa, perché il settimo giorno Dio si riposa, il settimo giorno non esiste, è fuori del tempo in un certo modo. E allora il settimo giorno è il giorno che utilizziamo per uscire dal tempo e ricollegarci attraverso questa fiamma di vita eterna alle nostre origini, uscire dall'illusione dello spazio-tempo, della dualità e perciò del passato e del futuro, per entrare, per tuffare, si potrebbe dire, nell'eternità del momento eterno e recuperare attraverso il nostro collegamento divino la nostra essenza, che originariamente è assolutamente il fondamento della nostra realtà. Allora, questo è totalmente, sì, e dopo, questo si chiama il seme di vita, e dopo il seme di vita prosegue e diventa il fior di vita, che lui è una base di 13 sfere, perciò si passa da 1 a 3, da 3 a 7, da 7 a 13, che sono dei punti fondamentali. Perché 13, perciò che nel cristianesimo ci sono 12 discepoli, perché il numero 13 è assolutamente sacro e corrisponde, diciamo, al fatto che già un asso della creazione viene fissata, viene stabilizzata. E per i Maya, per esempio, il 12 consiste a fare il giro del zodiaco con i suoi 12 segni, tornare all'inizio, e il 13 consiste a salire una scala nel grande giro dell'evoluzione, e ogni 12 punti il 13 permette di salire di una scala supplementare, e così il circolo si trasforma in un vortice, in una spirale, e la spirale è l'energia che ci permette di entrare progressivamente da un spazio-tempo all'altro, da un livello di realtà all'altro, fino a quando recuperiamo di nuovo la nostra centratura, perciò il collegamento con la nostra parte eterna, e nello stesso tempo, come lo dicevo, non esiste tempo senza spazio, e chiaramente il problema è di arrivare a cancellare lo spazio all'interno di noi per entrare, per uscire anche del tempo,
E perciò che negli esercizi che faccio fare di meditazione abbiamo questo allargamento progressivo, questa espansione progressiva della coscienza che ci permette di avvicinarsi a questo ritorno all'integralità dello spazio all'interno di noi, che fa che capovolgiamo la coscienza e che usciamo del tempo e entriamo nell'immersione totale nella vita eterna. Allora, Dio può essere definito come una sfera di cui il centro è dappertutto e la periferia da nessuna parte, perché tutto è una sfera di vita, perciò questa struttura prosegue e include l'integralità della creazione, tutto è intercollegato. E se volete il web che stiamo utilizzando adesso per trasmettere questa conferenza, il web è assolutamente a livello, diciamo, elettromagnetico, l'uso su un piano materiale o una proiezione della fior di vita che è la struttura che collega tutte le coscienze, tutte le forme di vita nell'integralità della creazione e che permette l'interconnessione fra tutto ciò che esiste. Perciò il web è unicamente una manifestazione nel piano fisico di questa potenza assolutamente indescrittibile che è il cemento dell'universo, perché qualche giorno fa ho imparato la differenza tra cimento e cemento e c'è un po' di confusione. Bon. E allora c'è veramente questa fiamma di vita eterna e ciò che unisce, se volete, è questo. È il punto di intersezione di tutte le sfere che hanno permesso la creazione, che permettono la creazione a tutti i livelli, dal più ampio al più subatomico. E allora indiani chiamano prana, che è una sfera di luce subatomica che si trova in ogni particella di tutto ciò che esiste nell'universo, e questa luce è ciò che fa il collegamento con tutto ciò che esiste, perciò è letteralmente, e se fa il collegamento è perché è una struttura di amore, perché solo l'amore fa il collegamento. Perciò vedete che originariamente l'amore è ciò che permette la creazione delle sfere e si manifesta attraverso la luce, perciò la luce e l'amore sono le due basi di tutta la creazione, a quale si aggiunge un altro che è il movimento, perché il movimento che mette in giro, in azione la luce e l'amore e che va a permettere alla creazione di prendere forma. E capiamo perciò che tutte le tradizioni insistono sull'importanza di elevare il nostro livello di amore e il nostro livello di luce, perché sono queste due qualità che vanno permetterci progressivamente di
recuperare quest'unione con il tutto che c'è, che non si è mai fermato di essere, ma di quale ci siamo dimenticati. Perciò questo significa che una parte di noi vive nel tempo e che il tempo è rappresentato da passato, presente e futuro, e una parte di noi che è la parte reale vive nell'eternità. E la domanda fondamentale è come permettere alla nostra parte temporale di recuperare la coscienza e non solo la coscienza, che questa parte di noi possa venire manifestarsi anche nella materia, anche nella nostra struttura fisica, perché c'è già. Dio può essere definito come una sfera, la prima sfera, di quale il centro è dappertutto e la periferia da nessuna parte. È assolutamente fantastico perché Dio è una sfera di quale il centro è dappertutto. Significa che ogni cosa che esiste porta nel suo centro questa coscienza eterna e che questo include l'integralità delle cellule del nostro corpo, include noi stessi. Perciò ci sono 3 livelli di manifestazione di una sfera, perciò possiamo dire che questo è il centro dell'universo che nello stesso tempo è dappertutto, una sfera di quale il centro è dappertutto, perciò questo centro che è il centro di tutto si trova nello stesso tempo dappertutto e anche il centro di noi stessi. E allora, che differenza c'è fra il centro dell'universo, il centro di noi stessi e il centro di tutto? Nessuna differenza. Perché c'è differenza unicamente se ci mettiamo nello spazio. Ma se cancelliamo la nozione di spazio, perché per il divino non esiste lo spazio, perché è simultaneamente presente in tutto. Se in tutto, presentemente, non può esistere lo spazio, e se non esiste lo spazio, non esiste neanche il tempo. E allora, di questo punto di vista, lo spazio e il tempo sono delle illusioni. Allora, cominciamo questo lavoro con una meditazione, perciò potrà essere un po' diversa da solito. Chiudi gli occhi, espiri profondamente 3 volte. E ti invito adesso a collegarti con la coscienza di questa fiamma di vita eterna come centro, fonte centrale della creazione. Fonte centrale unica della creazione. Perciò entri in risonanza con questo
e osservi ciò che succede in te quando ti colleghi con questa fonte centrale della creazione che puoi anche percepire come una fiamma di vita eterna. Adesso vedi, senti, visualizzi, immagini che ti colleghi con questa fiamma di vita eterna che si trova in ogni cosa che esiste, perciò collegati a questa fiamma di vita eterna attraverso l'integralità della creazione. E osservi ciò che succede in te quando entri in collegamento con il tutto, con il divino, attraverso questa fiamma di vita eterna universale. Adesso espiri profondamente, collegati con questa fiamma di vita eterna all'interno di te. E vedi, senti, visualizzi ciò che succede. Adesso ti invito a sperimentare simultaneamente i 3 esercizi, perciò vedi, senti, visualizzi, immagini che nello stesso tempo ti colleghi
a questa fiamma di vita eterna come il centro dell'universo, come il centro di tutto ciò che esiste, come il centro di te stesso. Bene, respiri profondamente. Adesso torniamo alle nostre cellule. Perciò entri in collegamento con le cellule del tuo corpo fisico. Mandi l'amore alle tue cellule. Le ringrazi per essere le rappresentanti di questa fiamma di vita eterna nel nostro mondo, nella nostra manifestazione, nella nostra creazione, nella nostra azione. E adesso le inviti a collegarsi con te, a questa fiamma di vita eterna come centro e fonte di creazione di tutta la sua creazione, di tutta la manifestazione. Perciò stesso esercizio di prima, ma con le tue cellule. Ti colleghi insieme alle tue cellule con la fonte eterna della vita, la fonte di vita eterna.
Respiri profondamente. Adesso ti colleghi con tutte le tue cellule a questa fonte di vita eterna manifestati in ogni cosa che esiste. E là puoi espandere, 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 dilatare, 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 aprire, aprire, aprire. Tutto è uno. Solo esiste l'unità. Esci di tutte le tue limiti, apri il tuo cervello, il tuo cranio. Il collo, la zona toracica, le gambe, le braccia, le mani, i piedi, il corpo intero si apre, apre, apre. Tramite questa grande fusione con questa fiamma di vita eterna senza limite e dunque senza tempo. E adesso collegati con questa fiamma di vita eterna all'interno di te e lascia che vada a illuminare ogni particella del tuo essere fisico, emozionale, mentale, psichico e le tue cellule e il tutto si uniscono in questo centro della tua coscienza che è uno con la coscienza del tutto, in questa comunione con la grande fiamma di vita eterna e questa fiamma viene illuminare letteralmente tutta la nostra struttura fisica in questo amore verso il tutto e verso la fiamma di vita eterna che unisce il tutto nell'eterno presente
Più amore, più amore, più amore. Tutte le parti di te convergono nell'unità del tutto, in questa fiamma meravigliosa di vita eterna. Che si tratta adesso di liberare nel nostro corpo fisico affinché di rivelare la divinità della materia, o di rivelare la materia e la sua propria divinità. Questa grande fiamma dell'unità di vita eterna che sta in tutto, che contiene tutto, ci ricorda a quel punto tutto è uno e a che punto solo esiste l'amore. Il grande cemento di tutta la creazione, il grande rivelatore, il fissatore della luce e il grande rivelatore della divinità in ogni parte della sua esistenza. Voilà, grazie tanto, espiri profondamente, registri questo lavoro, questa vibrazione all'interno del tuo corpo, questa capacità che hai di unirti al tutto perché solo il tutto esiste. Tutto ciò che è in basso è come ciò che è in alto. Tutta la creazione vibra in sintonia
con questa grande fiamma di vita eterna. Espiri profondamente e quando vuoi apri gli occhi. Perciò abbiamo finito la nostra comunicazione di oggi. Penso che è un lavoro un po' diverso di quello che abbiamo fatto le altre volte. Vi ricordo che questa fiamma è comunque il più grande protettore che possiamo avere quando le nostre cellule sono riempite di questa forza. Possiamo andare dovunque siamo protetti.